Ed ecco la situazione meteorologica, un ultimo impulso instabile interessa il nord-ovest italiano oggi, dopodiché a partire già da domani si aprirà un lungo periodo stabile e soleggiato dominato da una coriacea figura altopressoria sul bacino del Mediterraneo che porterà quindi non solo il sole ma anche l'aumento delle temperature. Nel corso delle ore pomeridiane di oggi si sviluppano nuclei precipitativi sul comparto delle Alpi Liguri, in estensione successiva alla Val Bormida, entro sera ai versanti marittimi dell'Imperiese orientale e del Savonese occidentale, accompagnati anche da qualche colpo di tuono. Più asciutto sui restanti settori con nuvolosità stratificata fino alla tarda serata, quando invece saranno possibili brevi rovesci sul genovesato occidentale, specialmente le aree interne, e il possibile sviluppo entro la mezzanotte di un temporale sul medio levante. Venti deboli o moderati da est-sud-est sotto costa sul settore centro-orientale, da sud-sud-ovest a ponente. Mare mosso a levante sui bacini occidentali e poco mossi sotto costa tra Genova e Caponoli, con temperature massime in leggera diminuzione ed entro i 21 gradi. Per domani, martedì 19 maggio, la Limete prevede cieli velati su tutti i settori in mattinata, ma assenza di fenomeni significativi. Nubi basse faranno tuttavia la loro comparsa in mattinata sui versanti marittimi del settore centrale, più sporadicamente sugli spartiacque appenninici nella seconda parte della giornata, quando saranno possibili veloci rovesci in esaurimento serale. Venti deboli dai quadranti meridionali, locali rinforzi sulle coste spezzine, rotazione a nord in serata a partire dal settore centrale. Mare mosso a levante sui bacini occidentali, poco mosso sotto costa tra Genova e Caponoli, locali rinforzi in prima mattinata davanti alle coste spezzine. Le temperature saranno in leggero aumento, specialmente nei valori massimi.